Musica Aiuto! Che sponente! Sovrappensiere, sai? Gli stioppi? Dì, ma perché mi fanno tutte queste feste? Sei il figlio dello sceicco! Eh no, si sono accorti che io sono napoletano Scecco napoletano! Amico mio, i meridionali all'estero si sono sempre piazzati Bene Passiamo alla rivista Sì, addio No, no, di qua Come ti chiami? Ali Mortet Ali, papà Papà, e la mamma come sta? Bene, grazie Saluta, mamma, eh? Chi ti ha fatto quella cicatrice? Il fenere Tutte così queste mogli? Prima ti fanno la corna e poi ti fanno le cicatrice Penso alla salute Cos'hai fatto a quell'occhio? Ho dato un occhio per la causa Eh, le cause costano, le cause costano un occhio Ma lascia perdere agli avvocati Diretta a me, non fare il causitico Sì, energico, fai dei rimproveri, sì duro Ricordati che sono dei mori Sì, sì Sì, è così che pulisci la pistola Tu È così che pulisci la pistola Cosa fai? Lasciami perdere, faccio la scelta Sì, non esagerare, cosa fai? Castigat ridendo mores Ridendo castigo i mori I mori o perbacco? Sì, facciamo la costina svetica Sì, la parola per un Sì, la parola per un Dillo Nel fredone Nel guerriero Nel arabo Nel panzone Nel guerriero Nel nacente Nel arco Permesso Non è così C'è ancora qualche cosa Saluta A te A te Salam E il saluto Ah, già, è vero Salam E il saluto E il saluto